Jungle prep Abbiamo il me- Ma oggi quanti mei furi che abbiamo incontrato? Non me la lascerai mai C'è Bortum che potrebbe mettere una buona parola su di me Guarda anche il support Let 3 player jungle Ma tutti mi vogliono bene ragazzi Ma non è mai successa questa cosa in solo queue Cioè anche il support este è diventato mio amico Nastic Sinzao 15 minute win hack Leggete la chat chat Leggete la chat è importante Leggete la chat in game perché tutti questi complimenti non li vedrete mai più Mai più li vedrete Adesso mi metto un po' a covare va Una calza nera e una no No entrambe le mie calze sono nere C'è questa che è nera e bianca E questa che è nera e bianca Della Juve Sì Presi personalmente da Dallo store ufficiale Ti aspetto No la vera landa è perché faccio dei piedi gratis No perché faccio dei piedi Perché faccio dei piedi gratis quando potrei farmi pagare Quindi abbiamo Handless Kiting Far ridere Lulukog Gwen Warwick Che dite ragazzi Che dite di questo game Io comunque Midland Compantle non me la capicchio eh Rispondi a stella che sta spando da due ore Qual è stella? Be' i piedini Grazie Cioè se tutti quanti vedete la chat Facessero un complimenti ai miei piedini Io ne sarei veramente felice perché Sono stati recentemente Maltrattati Mi hanno detto che schifo dei piedi E io non me lo diventino mai Niko Le Sauvage Skeptic Vladimir È il tizio di prima Poi c'è Blue Wizard Che è Jungle Main Che sta giocando a Tristana Iberne Kim Main Riven 2.000 punti Main Janna 2.000 punti Unbreakable Bond Ma questi sono tutti i one trick Sono Che è sta storia Sono tutti i one trick I avversari Calmini eh Calmini però Siamo con Hansama Ragazzi ma abbiamo Hansama in team Abbiamo Hansama e Lulu vicino Ah Sit back Relax Enjoy free yellow Nice Ah che bello che bello che bello ragazzi Non dobbiamo nemmeno metterci Non dobbiamo fare niente questo game Non devo nemmeno stermi bene Non devo nemmeno stermi bene Vi rendete conto Hansama Con Kogmo e Lulu vicino Che stiamo aspettando Eh qua Bisogna solo Bisogna solo aspettare Che arrivano gli LP Che cascano gli LP dal cielo E poi in chat Mi hanno anche fatti complimenti Prima in draft Mi starà pensando Questo qui deve essere davvero No no Hai detto Non mi piacciono i tuoi piedi Questi piedi chat Questi piedini qui Innocenti Ha detto Se volete levare anche i calzini Se volete dare un giudizio Falpe Ma quando mai che è bannabile Ma state scherzando State palesemente scherzando Guarda che comunque sono puliti Cioè ho fatto l'oggio stamattina È bannabilissimo Posso dire mi farebbe ridere Per essere bannato Per avere un giudizio sui piedi Vladimir però non è un matchup simpatico Devo dire Se ci pensate Ha un kit Cioè Ci pensate non è Wow Già mi ha fregato Vabbè scusami Se ci pensate Boh È broken Perché tu cerchi di tradarlo Ma lui È tutto quello che tu levi lui Un attimo Premi a flashare bro Mamma mia Sei stato proprio Umiliato Proprio così Mamma mi distrutto Devo giocare mid lane Devo giocare Altro che Ma quanto sono bravo Con pantheon comunque È come andare in bicicletta Flash ghost wave Che bouncer back Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Che predict Sul movimento Io ho proprio spezzato le gambe Per sempre Per quanto mi riguarda Possiamo anche perdere il game Io il mio L'ho dato Io ho già dato Già ho fatto Ho dimostrato Questo jungler Cioè fragola Non avrebbe sbagliato Fragola non avrebbe mai sbagliato qua Si vede che c'è jungle gaff Vedi che è sbagliato Non è importante Non è importante ragazzi Cioè non c'entra niente Non c'entra niente Non c'entra niente Ok ragazzi Non c'entra niente Ok Potrei anche venire Ma la wave è big Qual è il senso A meno che non volete fare bot Se volete fare bot Possiamo Nicolè Sauvage Vieni qua Vieni qua Vieni qua Di accedere un trucchetto Vieni a vermi No vabbè Ma non è successo Veramente È strano No ragazzi Ve lo giuro Non è successo E li supporta Mi spalla Molto strano È uno di vita quello lì Dove vai Oh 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 Ma che fai Oh oh Dove vai Questo Warwick Ne ha da dire Per tutti eh Top lane Nemico Garbage Support nemico Garbage Cos'altro Li conosce tutti Li conosce This guy is dog shit as well Vedi Ecco appunto Tristana pure dog shit Che altro è dog shit Warwick Warwick ha proprio sai Il pokédex Della solo Q Sono tutti i dog shit Ho preso tutti i gran master Suo stesso elo Almeno non fa mai alleati Chissà cosa dicevi di me Infatti La dog shit La nostra Gwen Dog shit 1-3 con il winning team Comunque non vorrei dire Lead mid lane Solo kill mid lane Umilatissimo Outplayatissimo Gank bot Scatto il preso Tre plates in solo Voglio dire Al mio paese Dove vedo come si chiama In una sola maniera Si chiama Oh fuck Ma perché devo Così Guarda Morire per i gold di Daisy Morire per un minion Morire per una sorta Di carretta Eeeh Ma Che schifo però Così regaliamo i soldi Diamo Diamo Per Daisy Per Daisy Per Daisy Per Daisy Per Daisy La mia vita per Daisy Don't worry This Riven is garbage Ha detto eh Riven 4-1 Soffio shutdown Core drinker Winning top Teleporting bot Winning the game Don't worry guys She's dog shit I know her Drago perso Not bad Ah ok Perdo una wave Hanno fatto 3 kill Not even so bad Not even so bad Abbiamo solo perso il drago 3 uccisioni 4 free shutdown Not bad Not bad guys È un drake No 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 Good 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 for us Guarda questa ult Una cagata Comunque Sicuramente Potevano aiutarmi Cioè non è Selfish gameplay Da parte dei miei teammates Se lo posso dire Non mi siedo bene Sono autofillato Oh Ve l'ho già spiegato Non ci ha mosciato La waller Chat Sono autofillato Non devo sedermi bene Tra i harddare Devo godermi il gameplay Devo godermi la partita Poi la giocata L'ho già fatta L'ho giocata L'ho già fatta prima Ve l'ho detto Che fa questo 3-1 Ma che cacchio fa Ma Rai Vladimir E furia Extraordinari Che fa ridere questo Dizio Comunque non siamo messi Così bene Hanno Vladimir Fiddato Hanno Gianna Ma Iver Extraordinari E proprio guarda 3-1 immagino Quando fosse Extraordinari E anche quest'uccisione L'abbiamo regalata Sì sì Spammate il CDT bene Spammate il CDT bene Chat Spammate il CDT bene Tutte fragoline che scamo Yummy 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 Allora Se devo tryhardare Mi siedo bene ragazzi Questo game Non c'è bisogno di tryhardare Fidatevi La conosco la solo Q Cioè se perdiamo questo game Allora Si installo Di avviso Non devo tryhardare Non c'è proprio bisogno Extraordinari Un'altra volta Un'altra extraordinary play Scommetto di sì È proprio così Guarda che ultimo Guarda E vabbè Col flash sono bravi tutti Comunque C'è l'altro non siete divertenti Magari c'è qualche utente Con un po' di cervello Che a differenza vostra Vorrebbe interagire con me Ma mai dodge Aiutami no Cosa stai sparando Guarda me Lulu guarda Ansama Tutto ti do l'insegnare Del kiting Del positioning Del focusing Mamma mia Era un bel fighter Magari c'è qualche utente Chat Che sta cercando di Vedersi lo stream Voi cosa fate così Con questo spam di sediti bene Rovinate la loro experience Non vi sederò bene Ok Non l'avrete vinta voi Chiacciato dal peso Del vomitino Mi siedo così Sono un utente Devo dire che la mia esperienza È migliorata Canyon 9 per Gianna Sapete cosa Alzo anche la voce La musica Così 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 non vi ascolto Le cose Relamentele Non le sento Pagliacci Ulta bro Ulta Ulta Eh adesso Ulta Adesso Che ho flashato Ecco adessi Spacco È la seconda volta Che desi mi ha toplay Vabbè ma ragazzi Ma io ho già fatto troppo Ve l'ho detto Già ho fatto troppo Non devo nemmeno Assermi bene Non vi sederò bene Ok Non l'avrete vinta voi Ah che palle Che palle Ok Ok chat Bel fight Bravi Avete Focussato lo stesso target Beh Con Le fragoline Avete vinto Bravi La battaglia Non la guerra La battaglia Senti ma Chiudiamo questo game Che abbiamo Oh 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 Guarda che va sempre bene tutto questo eh Cioè così Il fight è sempre vinto Ultodip Troppo corta Devo fare leggermente più lunga Devo fare leggermente più lunga E invece Guarda i doji Spaventosi Incredibili Sempre lui No ma guarda quanto carino Ci ha provato Ci ha provato Ci ha provato Facile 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 ve l'ho detto che era facile Ve l'ho detto che era facile Ve l'ho detto che era facile Quando non gioco jungle Vinco Ti sei chiesto perché Sì perché sono forte Sulle altre lane anche Mi permetto al jungler Essendo io un jungle main Di Giocare la partita come Dovrebbe giocare Con la mid lane Vincendo la lane Pusciando Insomma C'è un certo di situazione